Che atmosfera magica! Buonasera signore e signori, buonasera e benvenuti, grazie, al Teatro Toniolo di Mestre per la cerimonia di premiazione delle 60 opere finaliste del Premio Mestre di Pittura 2025. Ringraziamo quanti sono qui a teatro, vedo la platea veramente al completo. E ringraziamo anche idealmente chi ci segue da casa attraverso lo streaming, mai come in questo momento le tecnologie ci aiutano. Un saluto quindi a tutti voi. Vi confido che sono particolarmente orgogliosa di presentare questa serata che porta il nome della mia città, perché il premio, la mostra e i relativi eventi rappresentano ormai un pilastro della cultura contemporanea e un momento di altissimo livello. Questa serata in particolare si preannuncia sempre molto coinvolgente anche grazie ad altre forme di arte come la musica, lo abbiamo sentito, ma anche la danza. E a questo proposito anche il mio applauso va agli Ultra Gen Sextet, la strepitosa formazione che ci ha allietato all'inizio della serata e che poi ritroveremo. Voglio ringraziare anche personalmente chi ha permesso la realizzazione di questo premio e in particolare di questa 9ª edizione. Grazie innanzitutto al Circolo Veneto e per il sostegno e la collaborazione la Fondazione Musei Civici di Venezia, l'Accademia di Belle Arti, la Fondazione Bevilacqua La Masa, la Camera di Commercio di Venezia e Rovigo, la Fondazione di Venezia e con il patrocinio della Regione Veneto, della città metropolitana e del Comune di Venezia. Ma non solo, perché poi anche alcuni enti patrocinatori ad alcuni enti sono abbinati dei premi e quindi ne parleremo più tardi. Io invito qui sul palco, sono proprio qui accanto a me, Silvia Polese, segretario generale del Circolo Veneto, e Cristiano Costantini, presidente del Circolo Veneto. Accogliamoli con un caloroso applauso. Benvenuti. Elisa consegna loro i microfoni. Beh, allora Silvia, a te gli onori di casa. È sempre un piacere avere questa serata così di festa e riuscire a premiare delle opere così belle, questo contributo così fantastico alla nostra città di Mestre. Trovo che veramente è un onore per noi. È un onore per noi riuscire a dare questo contributo alla città e a un premio che ha assunto anche valenza internazionale. Insomma, veramente siamo orgogliosi di partecipare e orgogliosi di contribuire così attivamente, insomma, a questa bella realtà. Certo, Costantini, sono tantissimi, vero, i partecipanti anche quest'anno. Sì, beh, intanto io, se posso, un certo. ringraziamento e un saluto a tutti i presenti e in particolare agli artisti che sono qui presenti, sono i finalisti di una edizione, 60 finalisti, e che ha visto 630 partecipanti, quindi è già una scelta e una selezione molto pesante e sofferta da parte della giuria e anche per gli artisti che poi non sono risultati finalisti, lo sappiamo, ma è proprio la volontà di aprire una finestra e conoscere lo stato dell'arte e della pittura italiana e non solo, perché appunto, come ricordava Silvia, anche di artisti di origine straniera. E diciamo che in questi anni, questa è la 9ª edizione, abbiamo avuto modo di conoscere un grande mondo, molto variegato, molto interessante e è questo che ci inorgoglisce e che ci produrrà poi a proseguire anche nelle prossime edizioni, ma avremo modo di parlarne durante la serata. Certo. Intanto godiamoci questa serata che è una cerimonia di premiazione, ma con gli spettacoli anche una festa per tutti. Tra l'altro voi mi farete compagnia per gran parte della serata. Grazie, e Alessia. adesso, se voi volete, cerchiamo di far entrare nel palcoscenico un'altra amica del premio. Una nostra cara amica. Allora, parliamo di Ermelinda Damiano, che è presidente del Consiglio Comunale di Venezia in rappresentanza del sindaco. Buonasera. Chi di voi c'era l'anno scorso se la ricorderà un po' più abbondante. Oggi quel pancione si chiama Leonardo e dà un sacco di felicità alla mamma. Grazie intanto per essere qui. Grazie a voi.
Allora, un premio a cui lei è affezionata, immagino. Assolutamente, lo seguo con grande piacere fin dalla sua nascita. L'amministrazione naturalmente l'ha sempre supportato, è un premio che è cresciuto negli anni dal punto di vista della partecipazione, ma anche dal punto di vista della qualità, perché i lavori sono davvero straordinari. E un ringraziamento, questa è una serata di festa, ma è anche la serata dei ringraziamenti. Assolutamente. E credo che un ringraziamento doveroso vada a Cesare Campa, perché davvero... Che credo ci segua da casa. No, No, è qua. c'è? Ah, beh, allora. Perché grazie a lui è rinato questo premio così prestigioso, ha ridato slancio all'arte qui proprio a Mestre, e Mestre se lo merita, Assolutamente. è cresciuto e anche noi stiamo investendo molto dal punto di vista artistico, insomma i lavori al Candiani, l'ex Emeroteca, quindi davvero un grande lavoro di squadra che coinvolge la Fondazione e tutte le istituzioni che hai menzionato all'inizio. Un grande grazie a tutto il Circolo Veneto, perché è davvero una grande famiglia che lavora senza sosta e con grande dedizione. Siamo alla 9ª edizione, quindi il prossimo anno dovremo festeggiare ancora di più, non è semplice arrivare a 10 anni, e un grande ringraziamento a tutti gli artisti, 630 gli artisti che hanno partecipato, 60 i finalisti, quelli di stasera saranno i vincitori, ma tutti davvero hanno dato un grande contributo e un grande regalo alla nostra città. E un grande ringraziamento anche ai mecenati, perché senza di loro tutto questo non sarebbe possibile. Un applauso è d'obbligo, Assolutamente. Quindi davvero grazie e ci auguriamo che cresca ancora di più, diventi sempre più internazionale, e complimenti a tutti gli artisti. Grazie Ermelinda Damiano, avrà la possibilità di seguire un pochino il premio, poi c'è il piccolino che l'aspetta a casa e noi la ringraziamo anche per il prezioso tempo che ci ha dedicato. È un grande piacere davvero. Grazie. Bene, Ermelinda Damiano in realtà ha fatto già un po' di storia, ha raccontato di questo premio, se lei vuole accomodarsi intanto in sala. Oh, va benissimo, ok. Ripassiamo un po' di storia insieme. Allora, dicevamo che questo premio nasce nel lontano 1958 dall'idea lungimirante dell'artista Andreina Crepe-Guazzo, che fin dai primi anni 50 auspicava il rilancio culturale della terraferma in concomitanza con quello economico in atto proprio in quegli anni. Dopo 10 fortunate edizioni che coinvolsero alcuni tra i più celebri nomi del panorama pittorico veneto e non solo, il premio venne abbandonato nel 1968 e ha ripreso vita appunto nel 2017 grazie alla volontà e alla passione dei membri del Circolo Veneto, e dal 2018 è organizzato in collaborazione con la Fondazione Musei Civici di Venezia, quale partner nella selezione delle opere, nell'organizzazione della mostra e del catalogo. A testimonianza del legame che intercorre tra il premio e i musei civici, e come avveniva nelle edizioni storiche, anche oggi un'opera del primo classificato del premio Mestre di Pittura entra nel patrimonio del Comune di Venezia per le collezioni della Galleria Internazionale d'Arte Moderna di Capesaro. Bene, insieme a Silvia Polese e Cristiano Costantini e alla Presidente del Consiglio Linda Damiano, voglio invitare sul palco Mattia Agnetti, segretario organizzativo della Fondazione Musei Civici di Venezia. Anche lui era già preparato dietro le quinte. Buonasera e benvenuto. Buonasera a tutti. Allora, ci sono delle belle novità in cantiere, vero? Sono un sacco di novità, un sacco di cantieri, Ecco. per usare una sua parola. Innanzitutto buonasera a tutti e grazie per essere qui questa sera così numerosi. Veramente si consolida di anno in anno questo premio. Per noi è molto importante sostenere come musei civici l'arte contemporanea, quindi il lavoro di tutti gli artisti, non solo giovani, ma in modo particolare dare la possibilità a tutti di produrre, lavorare e di poter esporre. Voi sapete, l'anno scorso parlavamo della produzione e del recupero che stavamo per annunciare dell'Emeroteca dell'Arte, che poi è diventata realtà a partire dal 6 dicembre e che nel corso dell'anno ha ospitato numerosi giovani artisti che abbiamo selezionato insieme alla Fondazione Bevilacqua La Masa, che invece li ospita a Venezia storicamente negli spazi veneziani. Però insieme a loro c'era anche
un premio dato ad uno degli artisti che concorrono al premio Mestre, e sarà così anche quest'anno, e quindi quest'anno il premio Fondazione Atelier all'Emeroteca sarà assegnato più tardi insieme alla mia collega, la direttrice Elisabetta Barisoni. Mi preme ricordare una cosa: abbiamo detto che è il 9° anno, l'anno prossimo sarà il 10°, spoilerò una cosa al presidente Costantini: sarà anticipato la premiazione del premio e la mostra, la presentazione del premio e la mostra nella primavera del 2026, in concomitanza con l'inaugurazione del nuovo Museo di Arte Contemporanea di cui Mestre si doterà negli spazi del Candiani e che Fondazione Musei Civici insieme al Comune di Venezia sta realizzando. E quindi, oltre alla collezione permanente, che qui non posso spoilerare però, no. che però sarà di arte contemporanea molto molto bella, molto molto interessante, sempre curata da Elisabetta Barisoni con Matteo Piccolo e i colleghi di Capesaro, la mostra inaugurale sarà la 10ª edizione del Premio Mestre di Pittura. Quale onore, mi viene da dire. Bene, grazie per questa bella anticipazione. Grazie Mattia. Grazie a voi. Grazie. Ci congediamo dai nostri ospiti. Buona per il serata momento. Grazie. Allora, tanti interventi, tante anticipazioni non nascondono il pathos che comunque si respira qui, perché da questo momento diamo il via allo scrutinio della giuria popolare. Quindi le opere le avete viste scorrere alle nostre spalle, sono bellissime, non sarà facile scegliere, anzi è lo spoglio che decreterà il vincitore. Io vi ricordo che fino al 12 ottobre la mostra dei finalisti sarà aperta al Centro Candiani, al Centro Culturale, dalle 16 alle 20 al 3° piano, con ingresso libero. E mentre la giuria lavora, noi stemperiamo la tensione con la musica e con It To Go, una formazione musicale d'eccellenza composta da musicisti professionisti che collaborano regolarmente con artisti di fama internazionale. To Go hanno pensato a qualcosa che amplifichi le suggestioni di questo evento, creando un ponte emozionale tra le opere esposte e il pubblico presente. Ascolteremo Dubbi non ho di Pino Daniele e Valérie di Amy Winehouse, quindi lasciamoci trasportare in un viaggio sonoro unico. To Go, musica che attraversa i confini. Io che non seguo il mio cuore, perché so già dove mi porterà. Fra milioni di persone, lui ha scelto te e non ti tradirà. Non mi fido del mio cuore, perché so già che soffrirò. In amore non c'è ragione, perché Topino no, perché Topino no. Mai nessuna mi ha mai detto sono pazza di te. Mai nessuna è grande come te, che mette i tuoi sogni dentro ai miei e riesce ad essere sempre come sei, come sei, come sei. Non mi fido del mio cuore, perché so già che soffrirò. In amore non c'è ragione, perché Topino no, perché Topino no.
come sei. Cristian. Mai nessuna mi ha mai detto sono pazza di te. Mai, mai nessuna è grande come te, che mette i tuoi sogni dentro ai miei e riesce ad essere sempre come sei, come sei, come sei, come sei, come sei. No, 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 oh, oh. No, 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 no. Grazie. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing. And in my head I paint a picture. Seems I come on home when my body's been amazed and I miss your ginger hair and the way you like to dress. But you come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Did you have to go to jail? Put your eyes on for sale. Did I get a good lawyer? Hope you didn't catch a tan. Hope you found the right man. We'll fix it for you. Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? Did you pay what you find? Hope you're doing all the time. Are you still teasing? Since I've come on home, when my body's been amazed, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head I paint a picture. Since I've come on home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie.
Grazie. Tanta poesia ed energia, grazie ragazzi, grazie. Un bellissimo momento di spettacolo che anticipa una parentesi molto sentita ed è quella dedicata al premio alla carriera che omaggia un artista distintosi nel corso della sua lunga attività, oltre che per meriti artistici, anche per il suo legame con il territorio. In questa 9ª edizione l'organizzazione ha deciso di assegnare il premio alla carriera a Giovanni Soccol, che invito a salire sul palco. Qualche nota: è nato a Venezia nel 1938, ma continua la sua fertile e poliedrica attività. E invito a raggiungerci sul palco anche il presidente della giuria tecnica, Gianfranco Maraniello, che consegnerà il premio. Con noi ci sono anche Silvia Polese e Cristiano Costantini, che invito qui sul palco. Benvenuto, piacere, congratulazioni. Salve, salve. La nostra Elisa porta il microfono. Io direi, prima della consegna del premio, sentiamo la motivazione da parte di Marco Dolfin, segretario della giuria tecnica. Allora, ascoltiamolo. Buonasera. Leggo la motivazione. Artista e uomo di cultura, ha saputo trarre linfa dalla grande tradizione veneziana, intrecciandola con l'esperienza dell'architettura e della scenografia, in un linguaggio pittorico di raffinata poeticità, che nei suoi cicli tematici si è dispiegato e ancora si rinnova. Un grandissimo applauso. Molte grazie. Maestro, la chiamo così ovviamente. Giovanni. Allora, intanto consegniamo il premio, facciamo le foto di rito, poi anche vogliamo sentirla. Premio alla carriera al maestro Giovanni Soccol. Maestro, molto semplicemente chiamatemi Giovanni, ma insomma è un patrimonio. È un patrimonio. Soddisfatto di questo premio, immagino. Sì. Allora, lei vuole aggiungere qualcosa? Beh, intanto buonasera, sono davvero onorato di essere qui. Giovanni, lei dice maestro, ma anche professore, perché davvero di tutto. Noi ci troviamo di fronte a un artista che ha realizzato un percorso straordinario. E già questo quadro, che peraltro potete vederlo proprio ancora esposto, come è stata ricordata prima la mostra, è un lavoro tra l'altro realizzato quest'anno. Sì. Io devo dire, mi sono messo davanti oggi e ho provato proprio a cercare di imitare i suoi gesti pittorici, perché è un quadro anche di grandi dimensioni, anche difficile da controllare dal punto di vista compositivo. Quindi questo per sottolineare intanto il fatto che sia un quadro di difficile realizzazione davvero materiale, corporea, ma è un quadro anche di grandissima sintesi, di un percorso straordinario. La biografia del maestro Soccol è incredibile, ha attraversato tutta la storia più importante del design, della pittura, e ogni volta ha sperimentato continuamente forme sintetiche per mettere insieme architettura, per pensare alla scenografia, ma alla fine, e da 30 anni a questa parte, mi corregga se sbaglio, lo specifico della pittura però è prevalso, ed è una pittura che voi vedete anche in un bianco e nero è capace di parlare di colore, di luce, di tenere insieme pittura astratta, perché così è l'acqua di Venezia del maestro, non è un elemento figurativo da cartolina, è la capacità continuamente di trovare quel riflesso della realtà in una trasfigurazione poetica che diventa insieme pittura astratta e pittura figurativa, anzi supera tutte queste categorie. Quindi noi ci troviamo veramente di fronte a un maestro che ha non solo fatto proprio le lezioni, ma le ha trasformate in una originalità di cui siamo veramente debitori per il dono della sua arte. Grazie, che dire di più, grazie veramente. Grazie, ci congediamo dai nostri... Quello che a me interessa è il respiro del silenzio. Il respiro del silenzio, già questo è pieno di tutto. Grazie, grazie maestro.
Ok, se volete rientrare, vi ringrazio moltissimo. Le foto sono state fatte? Sì. Il trade union con il passato è sempre molto forte, per questo dal 2022 è stato istituito anche il premio Riconoscimento alla memoria per ricordare gli artisti vincitori delle edizioni storiche del premio Mestre. Una sorta di collegamento ideale tra gli artisti che attualmente operano e partecipano al concorso pittorico con quanti vi hanno partecipato nel passato e hanno contribuito a testimoniare la loro arte nel territorio. In questa nona edizione del premio Mestre di Pittura, l'organizzazione assegna il riconoscimento alla memoria a Luigi Candiani, vincitore della quarta edizione del 1961. Il premio verrà consegnato dal presidente della giuria, Gianfranco Maraniello, al figlio di Luigi Candiani, il signor Rolando. Grazie per essere qui. Grazie per essere qui. Io immagino che ci sia della commozione, vero, in questo momento? Buonasera, buonasera a tutti. Io non vi vedo con gli occhi, ma vedo il vostro cuore. Perché? Venite. Perché se in questo momento le emozioni che ho qui all'interno sono certo che le avete anche voi, perché io non sono un artista come voi, sono figlio di un artista, ma voi siete creatori, voi siete coloro che hanno e continuano a credere nel vostro impegno, nella scelta che avete fatto della vostra vita. Dipingere, perché dipingere significa creare, significa liberarsi, significa anche soffrire, ma significa anche molto spesso, ancora di più, gioire. E questa sera la festa è tutta per voi e per il vostro successo e per quello di oggi e per quello che verrà. Voi siete custodi delle memorie nostre. Voi avete la possibilità di gustare, conoscere, ricercare tutto ciò che è bellezza, secondo l'intendimento di ognuno di voi. Qui non ci devono essere copie, voi siete tutti un originale. Io vi rinnovo i complimenti, vi ringrazio, scusate se vi ho portato via un minuto, ma ci tenevo a dirlo, questo l'ho detto e lo ripeto col cuore. Signor Rolando, ci ha toccato il cuore, mi ha fatto commuovere, credo con me, tutta la platea, veramente. Veramente è stato un momento preziosissimo. Allora, la consegna del premio alla memoria dell'artista Luigi Candiani è un applauso che non finisce più perché veramente c'è tutto. Vogliamo leggere la motivazione di questo premio, certo. Leggo la motivazione. Per aver consegnato alla pittura mestrina una voce autentica e lirica, capace di trasformare la luce e il silenzio della natura in poesia, testimoniando con coerenza ed edizione il valore dell'arte. Grazie. Posso Certo. aggiungere una cosa, anch'io, da parte mia? L'opera che vedete alle spalle è un paesaggio del Friuli del 61, che è l'opera che ha vinto il premio Mestre nel 1961. In mostra invece troverete un'altra opera, che è un paesaggio di Mazzorbo, che aveva vinto invece il premio Burano. E ci è sembrato doveroso il riconoscimento di quest'anno a Candiani perché innanzitutto la mostra si tiene al centro Candiani e spesso mi capita di incontrare molte persone che non sanno nemmeno che il centro Candiani, il nome Candiani, è dedicato invece a un pittore così importante e così, come è stato detto, un vero cantore della laguna, ma non solo, con questo suo paesaggismo che deriva dalla scuola di Burano, che ha guardato da Semeghini a Vellani Marchi, ma con una sua unicità e con una sua poesia in questi paesaggi del silenzio che potete vedere appunto nelle sue numerose opere e che hanno, come dire, caratterizzato la sua particolare carriera proprio
con questo senso anche del colore, questo senso quasi questi colori molto tenui, pastello, che hanno veramente caratterizzato la sua arte e lo hanno fatto veramente un testimone anche visivo molto importante, non solo di Venezia ma anche della terraferma e di Mestre in particolare. Vi invito a vedere ad esempio le sue numerose vedute degli anni 30-40 di una Mestre ancora prima, diciamo così, poi dei mutamenti radicali che ci sono stati col boom economico, e quindi quei quadri sono anche una preziosa testimonianza visiva, oltre che pregiata e valida testimonianza pittorica. Ringraziamo Marco Dolfin per questa sua calorosa spiegazione. Ringraziamo Rolando. E grazie ancora a voi, grazie agli organizzatori, grazie al Circolo Veneto, all'associazione, alla Fondazione Musei Civici, al Capesaro, al Museo d'Arte Moderna di Capesaro, e soprattutto buona fortuna e buon chance a voi. Grazie. Grazie, grazie. Elisa glielo diamo. Allora, grazie ancora. In realtà volevo chiedere a Cristiano Costantini di rimanere perché, come coordinatore organizzativo del premio Mestre, di rimanere perché dobbiamo parlare di un gruppo speciale. Eccolo qua. Un gruppo speciale sono gli amici del premio Mestre di pittura. Sì, è il momento per ricordare anche questo passaggio che è partito ormai, chi partecipa a questo concorso già conosce la cosa, ma è un'iniziativa che è partita parlando con Cesare Campa nel periodo del Covid. Eravamo tutti isolati. Chiusi. E quindi abbiamo detto, ma perché se non è possibile vederci di persona, creiamo un'occasione, lì si cominciava a usare tanto. Diciamo, qualcosa di buono l'ha fatto, l'ha esatto, lasciato, esatto. poco però. E abbiamo creato questo sito Amici che pian piano insomma ha raccolto e sta raccogliendo, continua a raccogliere oltre 600 artisti in pochi anni, in 3-4 anni da quando è nato, con più di 1000 opere, perché alcuni hanno un'opera pubblicata, altri ne hanno più di una, perché in questo sito sono raccolte delle pagine dei candidati al premio Mestre di pittura che facciano richiesta di avere una pagina personale, e con l'opera di ogni anno in cui si sono candidati. Riguarda solo le opere candidate al premio Mestre, però appunto c'è chi si è candidato anche 8 volte su 9 edizioni, anche 9 forse qualcuno, e ci sono tutte le opere. Chi si è candidato una sola volta ha un'opera sola. È comunque molto interessante perché mantiene nel tempo la memoria di questa visione che ha avuto l'opportunità il premio Mestre di creare sul mondo della pittura contemporanea. Quindi oltre al momento espositivo e alla durata limitata nel tempo dell'esposizione al Candiani, questa è un'opportunità per conoscere a lungo questa presenza di artisti al concorso. Anche per avere qualche anticipazione sul futuro, giusto? E anche perché così abbiamo, tra l'altro volevo aggiungere, in questo periodo, questo mese di attività per la fase finale, il premio da questo sito è rimasto per un attimo in stand-by, perché ovviamente racconta la storia fino a un attimo prima, poi è in stand-by perché deve cominciare da subito dopo a raccontare la storia dopo la 9ª edizione. E appunto la cosa che devo dire, oltre al premio Mestre che è in corso e che si chiude con questa cerimonia, la mostra continuerà fino al 12 e potrete quindi vedere anche le opere con la destinazione e il merito e il risultato che hanno avuto questa edizione, ma devo ricordare che, come già accennato il direttore Agnetti, la prossima edizione si terrà in primavera. Per questo abbiamo già anticipato il bando, cioè il bando dell'edizione 2026, la 10ª edizione del Premio Mestre di Pittura, è già aperto, ci si può già iscrivere, quindi è un invito a tutti gli artisti presenti di partecipare. Non fatevi sfuggire la 10ª edizione, ecco. L'invito è questo, non fatevi sfuggire la 10ª edizione. Ci sono già in previsione dei premi nuovi, 2 premi nuovi, tra l'altro sono premi concreti perché già in questa edizione li abbiamo anticipati, cioè chi ce li propone
ha ritenuto di proporli per la 10ª, però ho detto, visto che possiamo intercettare anche la 9ª, già in questa edizione troverete poi, quando andremo a presentare i premiati, anche 2 premi nuovi che già non vi anticipo, che li scoprirete dopo. E ci auguriamo che durante questa fase di preparazione alla 10ª edizione l'enfasi di questa opportunità crei nuove attese, nuove prospettive anche di premiazione e di visibilità delle opere, cioè le opere degli artisti vanno viste, al di là dei premi primo, secondo, terzo, sì, va bene, fa piacere, lo banalizzo, anche perché poi ognuno ha il proprio vincitore nel cuore, lo sappiamo. Far vedere le proprie opere credo che sia la cosa più importante per ogni artista, quindi speriamo che questa 10ª edizione, è una volontà ma è anche un auspicio, dia un'ulteriore opportunità di questa visibilità. Grazie Cristiano Costantini, grazie. Applauso. Volevo invitare ora a salire sul palco Riccardo Caldura, direttore dell'Accademia di Belle Arti di Venezia. Vediamo, c'è sempre il tempo tecnico di salita dei gradini, ecco qui, che poi sono gradini molto ripidi, quindi benvenuto, prolunghiamo l'applauso. Grazie direttore. La nostra Elisa col microfono. Sì. Voi avete un ruolo importante in questo premio, perché proprio per quanto riguarda il premio della giuria popolare, vero? Sì, perché noi siamo coloro, l'istituzione, i nostri ragazzi meglio, che elaborano i bozzetti da cui poi verrà ricavato il premio Pittura Mestre della giuria popolare. Per cui è un processo didattico che negli anni si rinnova ed è legato a questa sfida, concentrare in un piccolo manufatto il valore simbolico di un riconoscimento sulle arti. Quindi poi avremo modo di vederlo, ma intanto ringraziamo il vincitore del concorso interno all'Accademia. Ragazzi. Lo dice lei allora. Sì, no, prego, meglio. Ho qualche nome me lo ricordo. Però Riccardo Ragazzi, a cui va il nostro applauso. Grazie Riccardo, poi vedremo il premio. Sì. Bene, grazie direttore. Grazie a voi. Grazie. Elisa. E adesso protagonista è il Circolo Veneto, che assegna tra i quadri finalisti 2 borse di studio. Invito Silvia Polese, che ha il nome dei 2 premiati. Sì, è davvero un piacere per me assegnare questo riconoscimento proprio per l'attenzione che ha la nostra associazione, il Circolo Veneto, nei confronti dei giovani. Ecco, allora io adesso do i nomi dei vincitori di queste 2 borse di studio. Anna Benetti. Facciamo un grande applauso. Anna, sali sul palco per le foto di rito. Non la vedo, non si vede nulla. Anna? Beh, intanto chiamiamo la anche seconda. La seconda. Abbiamo già svelato che è una donna. Matilda Filipputti. Complimenti. Questa c'è. Bene. Grazie Matilda. Complimenti, ecco la borsa di studio. Complimenti. Questa è la borsa di studio. Facciamo le foto di rito? Sì, assolutamente. Allora, l'applauso non fa mai male, sa, perché anche una stretta di mano. È piacere Grazie, di abbiamo dire 2 fatto parole, contento Matilda? il fotografo. No, va bene, sfruttala bene. Bene. Questo la consegneremo alla diretta. Sì, ma oggi certo, con i trasporti è purtroppo, stata una giornata molto esatto. difficoltosa. Quindi. Tra i tanti patrocini del premio Mestre di Pittura ce ne sono alcuni anche con un premio, lo dicevamo, e invito sul palco Roberto Bottan, presidente della CGA di Mestre. Ecco, lo vedo.
Sempre attenzione alla scaletta e l'applauso che prosegue. Roberto Bottan, buonasera, benvenuto. Grazie. Allora, associazione da sempre vicina al premio Mestre di pittura. Sì, noi abbiamo cominciato appunto il periodo del Covid a sostenere il premio Mestre, per cui cerchiamo di dare il nostro piccolo contributo alla collettività mestrina e ringrazio di questa opportunità il Circolo Veneto. Io dico sempre che le imprese, insieme a me e tutti gli altri mecenati, devono restituire alla collettività quello che hanno ricevuto, per cui questo è un piccolo contributo e speriamo di riuscirci. Noi in più come CGA abbiamo una commissione fatta da imprenditori artigiani presieduta da Antonella Romeo Bono della Galleria Fidesarte e ogni anno diamo un tema. Quest'anno il tema è il rapporto fra arte e artigianato e cercare di premiare l'opera che più si avvicinava secondo il nostro criterio a questo titolo. Bene, lo sveliamo il nome del vincitore o della vincitrice? Luciana Cicogna. Facciamole un grande applauso. Magari la chiamiamo su per la foto di rito. Complimenti a Luciana Cicogna. Le scalette. Ovviamente c'è anche la motivazione, ce la legge Marco Dolfin. Luciana Cicogna, con equilibrio e delicatezza, posa con cura artigianale le foglie d'oro e d'argento che risultano dialogare con l'acrilico in un contrappunto di luce e opacità. La memoria dei maestri doratori rivive in una sensibilità odierna, trasformando la materia in bellezza condivisa. Bravissima, complimenti. Facciamo una foto. Bravi, non siamo avvari con gli applausi. Bellissima, veramente. Io sono girata ogni tanto, mi godo anch'io le opere. Volevo dire all'artista che la inviteremo verso fine anno, facciamo sempre un incontro con gli autori verso fine anno che vengano alla CGA a spiegare le loro opere al nostro consiglio direttivo. Bene, grazie Roberto Bottan, grazie. Elisa al microfono. E c'è ancora un riconoscimento da parte dei patrocinatori. Invito a salire sul palco Diego Manente, presidente dell'anno rotariano 2025-2026 del Rotary Club Venezia Mestre. Prego. Eccolo, lo vedo. Voi proseguite con l'applauso che così incentiviamo la salita. Benvenuto, Presidente. Chiedo anche a lei il significato di questo premio. Il significato di questo premio... Venga qui che... Venite più centrali che siamo Sì, sempre... esatto, siamo un po' spostati. Rispetto... Il significato di questo premio è l'attenzione che il Rotary Club Venezia Mestre, che quest'anno presiedo io, vuole avere nei confronti della città e di un momento culturale molto importante per la città stessa. Il Rotary, come molti sanno, ha tanti ambiti di intervento. Uno di questi è esattamente il premio Mestre Pittura, dove ogni anno diamo un riconoscimento a chi non sappiamo. Lo sappiamo. No, io non lo so. Allora ve lo dico io. Quest'anno il riconoscimento va a Roberta Contiero. Con un applauso la invitiamo a salire sul palco. Quante artiste? Sì, tutte donne. Un buon segnale, eh? Roberta Contiero. Complimenti e benvenuta. Foto di rito, consegna. E la motivazione ovviamente, certo. La motivazione che mi ha consegnato appunto la giuria del premio Rotary.
Quest'opera si caratterizza per un forte impatto cromatico ed emotivo. La composizione, che richiama suggestioni paesaggistiche filtrate dalla sensibilità dell'artista, si sviluppa attraverso la potenza del colore. I blu e i neri della notte vengono rischiarati da vibranti pennellate di giallo e di verde. L'oscurità non è assoluta, ma attraversata da bagliori che attraggono lo sguardo verso il centro della tela, creando una dimensione sospesa tra realtà e immaginazione. Il dipinto esprime così un equilibrio poetico tra inquietudine e speranza, fra silenzio e attesa. Grazie a Marco Dolfin e a Roberta Contiero, vincitrice del premio per gli Esotari. Grazie, Presidente. Io rimango qua ormai. Ma sì, direi di sì, ormai è il nostro lettore di fiducia delle motivazioni, nonché esperto. Un altro patrocinio con premio. Invito sul palco Emma Piumelli, segretaria dell'Associazione Titolari di Farmacia della Provincia di Venezia e presidente dell'Ordine dei Farmacisti di Venezia. La cogliamo con un applauso. Pensavo che ci azzeccano le farmacie con l'arte, poi ho pensato che l'arte e la bellezza sono la prima cura dell'anima, vero? Grazie, grazie. Intanto porto i saluti del presidente dell'Associazione Titolari di Farmacie di Venezia, Andrea Bellon, che teneva particolarmente a essere presente, ma per impegni presi in precedenza non... È il mio farmacista di fiducia, ma questo non interessa a nessuno. Ma ci siamo anche noi, certo, che lo sostituiamo forse indegnamente, ma insomma... No, io sono ben felice di... Va bene, ma la farmacia dialoga con il territorio, le farmacie dialogano anche con l'arte, perché se pensiamo che abbiamo un patrimonio artistico di farmacie che a Venezia è quasi unico, abbiamo una farmacia storica che è conservata all'ultimo piano del Museo Carezzonico, l'arredo integrale è conservato lì, quindi poi Venezia, ma anche tutto il Veneto possiede farmacie di una bellezza unica, pensiamo agli antichi vasi di farmacia, quindi la farmacia ha avuto anche sempre una vocazione artistica, un po' meno negli ultimi anni, però ecco, c'è sempre stata un'attinenza tra la farmacia e l'arte. Poi la farmacia dialoga col territorio, siamo parte integrante delle realtà di quartiere, è un presidio di comunità che preziosissimo. Preziosissimo. Ecco, io vedo tanti anziani che vanno a fare due chiacchiere con il farmacista di fiducia. E quindi proprio. si è voluta creare anche, insomma, si creano sinergie, si crea rete con tante realtà del territorio e in particolare con il Circolo Veneto, per cui quest'anno si è pensato di intervenire al premio Mestre Pittura scegliendo un quadro che è stato scelto da alcuni colleghi che sono stati coordinati e guidati dalla professoressa Michela Di Francesco, ed è un quadro che verrà esposto all'interno dell'ospedale dell'Angelo, per rendere anche più accogliente e più familiare l'ambiente dell'ospedale, sia per i pazienti che per gli operatori sanitari, per cui insomma diventa anche un oggetto bello di cui può godere chiunque vada in ospedale. Quindi è stato scelto poi un soggetto un po' così, al di là, oltre al valore artistico, posso dire il titolo? Ma adesso dobbiamo dire il vincitore, prima lo annunciamo. No, venga, lo dica lei. Dico io. Allora, il nome del vincitore è Alessandro Palese. Alessandro Palese, venga sul palco. Credo di conoscerlo. Mi piace molto questa idea di poter portare l'arte in un luogo come l'ospedale. La busta ecco, la consegno io. Lo conosco. Alessandro, benvenuto e complimenti. Grazie. Alessandro, Ciao. Giratevi in favore di... Ecco, per la venite anche per le più foto. centrali, Venite più per centrali. le foto che mi chiedono i fotografi che siate più.
Ok, e Marco Dolfin Sì, come sempre allora ci legge la motivazione. leggo la motivazione che mi è stata appunto consegnata da Federfarma. L'opera offre un'interpretazione ancestrale della maternità, dove però il dono della vita si attualizza nel dono del salvavita, emblema della contemporanea ricerca farmaceutica, una struttura compositiva serrata basata su forme e linee che si incrociano, appare simbolo del legame affettivo che unisce i due protagonisti. Molto bello. Bello, significativo. Anche mio figliolo ne fa uso, sono particolarmente... Grazie Alessandro, complimenti. Vado. Ecco, congediamo i nostri ospiti e proseguiamo però con le premiazioni. Ora invito sul palco Anni Lazzari, presidente dell'Associazione Trasparenze. Un applauso per Anni che vedo avvicinarsi al palco. Anche questo è un nuovo premio, ora capiremo il perché. Una new entry. C'era traffico in tangenziale. Benvenuta Anni. Allora, dicevamo un nuovo premio. Sì, allora io sono presidente dell'Associazione Trasparente e abbiamo 2 spazi espositivi qui a Mestre, uno in via Querini che è nato quando è partito ancora il premio di pittura di Mestre, appunto, e adesso ne abbiamo un altro molto più grande in Galleria Giacomuzzi. Parlo a nome di tutti i nostri associati che hanno indicato per una mostra personale questa, diciamo, artista, e quindi io direi il nome Diciamo per il tempo nome? necessario, e qui ho tutti i dati per poter Lo proclamo io il nome? Lo proclami pure lei. Elisabetta Vignato. E la prego di venire qui sul palco così ritirerà il riconoscimento e farà anche le foto di rito. Elisabetta, quindi l'onore di avere una personale negli spazi. Volevo anzi aggiungere che può portare dai 30 ai 40 quadri. Beh, insomma, una bella opportunità. Elisabetta, complimenti, complimenti. Vi conoscete? All'inaugurazione ci siamo intraviste. Bene. E il suo quadro è molto più simbolico e più preciso a vederlo dal vivo, perché purtroppo sappiamo che le foto non sono mai così ben definite. Direi proprio di andare a vedere questa mostra e anche questo Assolutamente. Domani ci porto anche la mia mamma, va bene? Ecco. Io leggo la motivazione che mi è stata testé consegnata in forma manoscritta. Un paesaggio rarefatto e onirico che, come un sogno, genera un'atmosfera sospesa e reale, evocando mistero e nostalgia. Grazie. Siete a posto con le foto? Volete una stretta di mano? Ecco, un abbraccio, credo che sia l'ideale. Marco. Grazie veramente. Ed è arrivato il momento delle menzioni speciali assegnate dalla giuria tecnica. Sono 2 e io prego i vincitori, quando sentiranno il loro nome, di salire sul palco. Come sempre Marco Dolfin spiegherà il motivo di queste scelte. La prima menzione è per Carlo Martini. Con quale motivazione? Intanto diamo il tempo di salire. Ok. Per una grande qualità narrativa della pittura, utilizzata come occasione di una notevole ricerca luministica. Complimenti. Ecco Carlo Martini che ci raggiunge qui sul palco e intanto vi svelo il nome della seconda menzione speciale, che va a Emanuela Ceccon. Un applauso anche a quest'artista che ci raggiunge, e mentre ci raggiunge Marco Dolfin leggerà la motivazione del premio. Per la rievocazione dell'antico ricomposto in uno scenario di sorprendente modernità. Grazie, complimenti. Una bella foto. Grazie. Quindi
Ecco le menzioni speciali assegnate dalla giuria tecnica. Grazie ancora, grazie ancora. Ne abbiamo accennato prima, c'è un nuovo premio dei Musei Civici di Venezia, quindi sul palco invito Elisabetta Barisoni, dirigente del Museo di Arte Contemporanea di Capesaro e della Fondazione Musei Civici di Venezia. La accogliamo con un grande applauso. Buonasera, benvenuta. Grazie. Buonasera. Allora, le diamo il microfono, così Elisa. Così ci racconta le motivazioni di questo premio. Eccoci qua. Buonasera a tutti, permettetemi di ringraziare ancora lo staff di Fondazione Musei Civici, come ha fatto il nostro segretario organizzativo Matteo Piccolo, ma anche lo staff di Mestre, quindi Cristiano Sant, Giulia Bacianini e Francesca Medda, perché noi abbiamo un nuovo spazio da un anno qui a Mestre in Piazza Ferretto, che è l'Emeroteca dell'Arte, dove abbiamo i residenti in collaborazione con Fondazione Bevilacqua La Masa, abbiamo artisti in residenza a cui abbiamo offerto uno studio per 10 mesi e alcuni passano attraverso la selezione, appunto lo storico bando di Bevilacqua La Masa, adesso insieme a Fondazione Musei Civici, ma ce n'è uno, c'è un posticino, uno studio molto bello, come gli altri, che abbiamo tenuto per il premio Mestre di pittura. E l'abbiamo tenuto per Alessandra Fiori. Addirittura. Alessandra, salga sul palco. Accolto con gioia. Accolto con gioia, ha un bel gruppo di supporter. Alessandra è nata nel 2000 ad Olbia, almeno così dichiara nel catalogo, ed è presente in mostra. Benvenuta, complimenti Alessandra, grazie. Con l'opera Persistenza emotiva che vedete alle mie spalle, è un'opera del 2024. Non abbiamo motivazioni perché l'opera ci è piaciuta, la carriera di Alessandra Fiore ci è piaciuta e quindi da quest'opera noi prendiamo, diciamo, Alessandra, un augurio perché tu faccia ancora meglio se verrai con noi in Emeroteca dell'Arte. Grazie mille, vi ringrazio, è completamente inaspettato. Bene, meglio. No, vi ringrazio per l'opportunità. Grazie mille. Grazie, grazie Alessandra. Il microfono lo teniamo noi. Grazie, grazie anche a lei. Bene, ci fa piacere, anche cose inaspettate fanno molto piacere. Invece noi stiamo avvicinandoci al momento clou della serata, vogliamo stemperare un pochino la tensione con dell'altra buona, anzi buonissima musica, quella degli Ultra Jam Sextet che abbiamo già ascoltato ad inizio serata e che ci proporranno Still a Friend of Mine di Incognito e Purple Rain di Prince. Ve li voglio anche presentare. Ci sono Andrea Colloredo, baritono tenore, Michele Toniolo, tenore, Giulia Scalco e Deborah Viale, contralti, Serena Lago, mezzo soprano, Monica Chinello, soprano, alle tastiere Marco Orlando. Signore e signori, gli Ultra Jam Sextet. Time and time again, I'm gonna be right here for you, baby. Seasons come and seasons go. I'm gonna be right here for you. Time and time again, I'm gonna be right here for you, yeah. Still a friend of mine, oh, still a friend of mine, still a friend of mine, oh, still a friend of mine. The true trees are tall, and I don't live
Grazie. To cause you any sorrow, I never meant to cause you any pain. I only wanna one time to see you laughing. I only want to see you laughing in the purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain. I only want to see you laughing in the purple rain. Honey, I know times are changing. I know it's time we are for something new, and that means you too. I know you wanna lead up, but you can't seem to make up your mind. You better close it and let me guide you. Let me guide you to the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only wanna see you
Grazie. E grazie davvero a questa meravigliosa formazione che ha dipinto di viola questo momento così importante della serata. Adesso dovrebbero rullare i tamburi perché siamo arrivati ad un momento molto importante ed è l'annuncio del quadro premiato dalla giuria popolare. Invito sul palco Adriano Checchetto, presidente della giuria, che così potrà rivelarci il nome del quadro prescelto. Grazie Presidente, non siate avari con gli applausi perché questo aiuta anche a fare meglio le scale. Grazie Presidente, benvenuto. Allora, a lei l'onore di dare il nome del vincitore e la scelta non è stata facile, immagino. Mi consenta, prima di citare il venditore, di ringraziare tutte le persone che hanno visitato la mostra e che hanno accettato di esprimere la loro preferenza. Per noi è importante, noi da quando siamo partiti con questa iniziativa abbiamo istituito questo premio, il premio della giuria popolare. Riteniamo che sia anche questo un metodo, un criterio per aggregare la cittadinanza all'arte e poter vivere insieme questi momenti. Ma le chiediamo, è stata combattuta questa scelta oppure c'è stato un indirizzo abbastanza comune? No, sembra facile, ma in realtà c'è una ritrosia a mettere nero su bianco la propria preferenza. Anche perché magari non è solo una. Quindi però nel tempo i partecipanti hanno aumentato sempre più e questo ci dà un immenso piacere. E dopo lo spoglio delle schede possiamo rivelare il quadro vincitore di questa edizione. E diciamolo. Il vincitore, posso dirlo io? Sì. È Manuele Boscolo e lo invitiamo a salire sul palco. Il vincitore della giuria popolare. Manuele, io non lo vedo, mi pare ma che ci sta raggiungendo. Da quella parte stia arrivando qualcuno. Ok. Bravi, applauso. Allora, lo vedete, di questo premio ne abbiamo già parlato perché è un trofeo di bronzo realizzato da Riccardo Ragazzi, come abbiamo sentito prima, vincitore del concorso dell'Accademia di Belle Arti di Venezia. Super applauso. Ecco, non so se in sala ci sia Ragazzi, se c'è sarebbe bello che l'esecutore di questo premio, sul palco. Ci farebbe molto piacere. Riccardo, se ci sei, sali con noi. No, non credo ci sia. Va bene, gli mandiamo un applauso se ci segue da casa. Ne ha parlato il professor Caldura. Certo, è bellissimo peraltro. Prima. Allora, consegniamo questo premio che è fatto da... Eccolo! Giovane artista, grazie. Riccardo Ragazzi. Allora, ecco, è lui l'autore del bozzetto. Perché non eri venuto prima? Ero in fondo. Ah, eri in fondo. Ce l'ha messo. Vuoi spiegare te? Beh, è che giusto, sì. È una rappresentazione dell'amore per l'arte, diciamo, in parole povere, ecco, velocemente. Sono contento che lo riceva lui. Manuele Boscolo, vincitore della giuria popolare. Beh, io volevo chiedere a Manuele intanto se l'aspettava. No, non me lo aspettavo, ho il cuore a 1000. Bene. Sì, la stretta di mano in favore di... Non mollo nel microfono. Venite anche più qua magari così
a centro. Un grazie a tutti, sono emozionatissimo perché era il terzo anno che partecipavo e non ci credevo neanche quando ho sentito il mio nome, perché era un quadro che era nato per me, per tenerlo a casa, doveva farmi felice guardarlo e soprattutto farmi felice mentre lo facevo, senza troppo pensare a tecnicismi, prospettiva o quant'altro, avevo solo voglia di disegnare. E adesso è monopolio di tutti noi. Direi di sì. Credo che con piacere se ne distaccherà, giusto? Andandolo a visitare ogni tanto. Bene, grazie. Ringraziamo il vincitore, Emanuele Boscolo. Grazie, complimenti. La stretta di mano è stata immortalata? La rifacciamo la stretta di mano a favore di camera? Anche a lei? Va bene? Perché poi di questi preziosi momenti ovviamente rimarrà ricordo. Grazie, grazie. E adesso è il momento della presentazione del trofeo per il primo classificato. Invito sul palco Silvia Polese e Cristiano Costantini. Ben ritrovati. Bene, siamo tornati. Silvia? Aspettiamo Silvia. Ci raggiunge, eccola qui. Adesso vedete un'opera in vetro. È del maestro vetraio muranese Giuliano Busato ed è il trofeo che verrà consegnato al vincitore di questa edizione del Premio Mestre di Pittura. L'iniziativa di dare un trofeo in vetro è partita lo scorso anno per un accordo tra il Circolo Veneto e il Consorzio di Vetrai Muranesi e l'opera è realizzata per Artigianato Muranese, che è un'azienda sempre di Murano. È la volontà di avvicinare le diverse arti, anche questa è un'opportunità, e quindi avremo il piacere di avere materialmente quest'opera che verrà consegnata nelle mani del vincitore. È bellissima, tra l'altro, piena di colore. È stata esposta al Candiani nella mostra dei finalisti e proprio un'ora fa è stata tolta per poterla consegnare e noi la vedremo all'artista. Ecco, in tutta questo la sua imponenza. Volevo aggiungere forse una cosa che è importante dire, che le opere che vengono acquistate con i premi acquisto vanno ad arricchire le collezioni cittadine. Il primo premio andrà nella collezione dei musei civici, il secondo premio verrà a aumentare la collezione che è esposta presso il municipio di Mestre, il terzo invece nella collezione che è presso il Laurenzianum. Ma anche gli altri premi acquisto, abbiamo sentito CGA, andrà nella collezione che hanno nella loro sede mestrina. Il premio dato dal Rotary verrà regalato e donato all'antica scuola dei battuti qui di Mestre, ad arricchire anche lì una piccola collezione che vorremmo si formasse nel tempo, come il Circolo Veneto vorremmo si formasse, e poi appunto anche quello che abbiamo sentito Federfarma con questa nuova iniziativa, che è una di quelle che annunciavo, che è appunto donerà la propria opera all'Angelo. Ecco. L'altra iniziativa nuova è quella di Trasparenze, dell'Associazione Culturale Trasparenze, con questa opportunità espositiva. Sono novità di quest'anno, ma che sono nate proprio in funzione della 10ª edizione. Grazie, Prego. grazie. Allora, tra poco ci sarà la consegna, perché siamo arrivati davvero al verdetto più atteso. Scegliere il vincitore è un lavoro arduo che ha visto protagonista una giuria tecnica. Le vedete queste sedie? E adesso saranno occupate dalle persone che vi presenterò. Ne fanno parte Elisabetta Barisoni. Accogliamo con un grande applauso Elisabetta Barisoni, che abbiamo già avuto modo di conoscere. Non c'è, ma faceva parte della giuria, Michele Bonuomo. Gli facciamo un applauso, glielo mandiamo. Stefano Cecchetto, lo invito a salire sul palco. Marco Dolfin, che abbiamo imparato a conoscere con le
La lettura delle motivazioni, preziosissimo in questa serata. Francesca Rossi. Applauso anche per lei, invitata sul palco. Saverio Simi De Burgis. Intanto componiamo la giuria. E infine il presidente, che abbiamo già avuto modo di ascoltare, Gianfranco Maraniello. Presidente, venga qui perché le voglio chiedere, come se si trattasse di un vino tra i migliori, che annata è stata questa 2025 per il Premio Mestre di Pittura? È stata una grande annata, come dicono gli enologi, è proprio così, perché devo dire è stata lo diceva la giuria più volte quasi come se fosse merito nostro, no? In realtà è merito ovviamente degli artisti, una straordinaria selezione, forse anche basata sul fatto che questa selezione è già il frutto di una prima selezione, e vale sempre la pena ricordare che ci troviamo di fronte a una grande festa dell'arte. E quindi questo è un premio, c'è il vincitore, che è la certificazione che noi riteniamo della qualità che viene rappresentata, però da un intero sistema, da un intero modo di pensare la pittura, di attualizzare un'arte. E mi faccia dire una cosa, forse due, mi prendo questo tempo. La prima è che è molto importante sottolineare che questo sia un premio di pittura, perché la pittura è quell'arte che viene data ogni tanto per morta, alla fine della pittura, di fronte alle nuove tecnologie, il mondo cambia, i nuovi mezzi espressivi, però la pittura invece sempre resiste, e in questo ci dà anche l'opportunità oggi di avere un premio anche intergenerazionale. Abbiamo avuto ragazzi veramente molto giovani e grandi maestri, e stanno insieme nello stesso campo di azione, con lo stesso entusiasmo, con la stessa capacità di comunicare, e ciascuno di far crescere reciprocamente l'altro. La pittura è sempre così, ed è una caso è anche un'arte che la si ritrova probabilmente a ogni latitudine del mondo. Non in tutto il mondo si fanno le videoinstallazioni o ci si rapporta con altri mezzi anche espressivi o di comunicazione. La pittura resiste nel tempo e resiste a ogni latitudine. E allora viene da pensare che in effetti, qualcuno l'ha detto in maniera molto importante negli anni 50 dello scorso secolo, facendo riferimento a una scoperta straordinaria del 1940. Torno un po' indietro, ma andrò ancora più indietro. Nel 1940 dei ragazzi scoprono casualmente, in una grotta della Francia, quello che oggi è noto a tutti come Lascaux, le grotte dove abbiamo riconosciuto quelle straordinarie pitture parietali che ci riportano quindi indietro a 17.000 anni fa. Ed è straordinario pensare in quel momento che molti pensatori hanno ritenuto questa coincidenza incredibile, che nel Paleolitico superiore nasceva assieme alla pittura anche l'uomo. Questa coincidenza che si esce dallo stato dei primati e c'è qualcuno che comincia a pensare oltre la sopravvivenza materiale. E questo coincide con la nascita dell'uomo. Me lo lasci dire, in giornate molto difficili, in cui il senso di umanità dovrebbe essere sempre nei nostri cuori, pensare che siamo uniti anche dall'arte da essere qualcosa di superiore alla materialità mi sembra qualcosa di importante. Viva la pittura, viva l'umanità! Grazie, grazie per questo messaggio così potente, grazie. E adesso ci siamo, sono emozionata io, figuriamoci voi. Adesso annunceremo in ordine alfabetico i primi 3 quadri classificati, quindi siamo sul podio. Gli artisti, certo. Per ogni artista Marco Dolfin leggerà la motivazione. Adesso in ordine alfabetico chiamo e prego di venire sul palco Raffaele Bielò, applausi. Simone Bortolotti e Valentina Grilli. Allora, abbiamo i 3 nomi.
Abbiamo i 3 nomi, ma solo uno è il vincitore. Benvenuti, complimenti già per essere qui, che è, come si dice in gergo, tanta roba. Allora mi metto di qua perché bravissimo. Altrimenti sbirciano e vedono... Assolutamente. Allora, dicevamo che uno solo sarà il vincitore, noi comunque non faremo mancare gli applausi per il terzo artista classificato, Valentina Grilli. Bravissima Valentina. E Marco Dolfin legge la motivazione. Per la consapevole qualità della sua pittura, capace di elevare dettagli e margini ad assoluto della scena. Bravissima. Bravissima davvero. Ci siamo. Ci siamo, è il momento di proclamare il vincitore. Dovremmo avere, ce l'abbiamo. Questa cosa l'ho già vista, è inquietante e anche piacevole però. Allora, tra Raffaele Bielò e Simone Bortolotti. Allora forse per aumentare la suspense mi consigliava il regista di leggere a priori le motivazioni. Va bene, lo facciamo. E dopo seguiamo le indicazioni registiche. Allora, quindi vado in ordine alfabetico tra i due rimasti. Quindi Raffaele Bielò. Raffaele Bielò, per un personale e maturo linguaggio pittorico capace di sintetizzare dimensione progettuale ed evocazione emozionale. Un applauso. Proseguo con Simone Bortolotti. Per l'originale modalità compositiva che porta a straordinaria sintesi l'eredità visiva italiana tra Rinascimento e metafisica. Un applauso anche a Simone Bortolotti. Ci siamo davvero. Vince il premio Mestre di Pittura edizione 2025 Raffaele Bielò. Oh, meraviglia! Complimenti. Complimenti, complimenti. Dopo me lo dai lo scrittino. Allora, una fotografia di rito. Andiamo più avanti. Consegna il premio al presidente della giuria Gianfranco Maraniello. Il presidente è andato a prendere il premio, il trofeo. Eccolo qua. Arriva nelle mani della nostra dolce Elisa. Ed ecco la consegna ufficiale al vincitore del premio Mestre di Pittura 2025, Raffaele Bielò. Anche ricordare che fa la mostra alla Fides Arte che non abbiamo detto. Complimenti, ovviamente. Complimenti e applausi anche al secondo classificato, che non è mica cosa da niente. Simone Bortolotti, traguardo straordinario. E a premiarlo sarà Cristiano Costantini. Già consegnato. Abbiamo già consegnato le buste a tutti. Vedete che oltre alla busta piccola, che ha delle istruzioni, c'è una busta grande che vorrei segnalare, contiene il quotidiano, il Gazzettino di oggi. Perché? Perché ciascuno dei 3 artisti vincitori è invitato a sovradipingere la prima pagina per andare a fare un'ulteriore opera che si verrà collocata nella sede del giornale, del quotidiano del Gazzettino. Edizioni specialissime, Abbiamo, davvero. Da parecchi anni creato questa collezione che si trova nella sede del Gazzettino di Via Torino di opere della prima pagina del Gazzettino del giorno della premiazione sovradipinte da ciascuno dei 3 vincitori.
Quindi vi è stato consegnato questo e al più presto ci darete la vostra opera, ci donerete questa vostra opera. Grazie, grazie a un'altra tutti. cosa, perché non, no, certo. Anzi, vorrei, anche se credo sia in sala, ma vorrei ricordare che il primo, oltre che questi premi che ha ricevuto, avrà anche un'esposizione personale offerta da Fidesarte presso la propria sede espositiva, e se c'è qui Antonella Romeo Bono, qua, se vuole salire. Io intanto magari un sento applauso. anche il vincitore se ha voglia di dire qualche parola, e anche gli altri. Raffaele. Ringrazio tutti, non me l'aspettavo, è stata una sorpresa. Niente, sono contento per il premio, insomma è un riconoscimento dell'arte che si fa con amore e con passione, che porto avanti da tanti anni con questo mio stile personale. E niente. Complimenti ancora. Grazie. Grazie. Chiedo anche a voi velocemente. Beh, terzo posto, tanta roba lo stesso. Tantissima roba, non me l'aspettavo assolutamente, la dedico a mio marito che è il mio supporter numero 1. Che bella questa dedica. Anche per lei un secondo posto. Grazie mamma, sono arrivato 2. No, sono contento, tanto che partecipo, quindi finalmente ho raccattato anche qualcosa, dai. Beh, insomma, non poco direi. Grazie, un applauso collettivo. Grazie a tutti. Grazie ovviamente agli organizzatori, alla giuria, a tutti. Bene, intanto mentre congediamo tutti i nostri ospiti, artisti, giuria, potete tornare in platea perché lo spettacolo non è finito. Non so come la pensiate, ma secondo me è stata una serata molto molto bella e non può che concludersi con un'altra performance artistica. Io intanto, ecco, chiedo a Elisa, le cedo il microfono, e tra qualche istante vedremo esibirsi Simone Lopresti, performer di Tip Tap. Se c'è un palco, dice, ci salgo subito sopra. Affamato di creatività e attivista di emozioni, performer impertinente con la strana voglia di non fermarsi mai. Formatosi alla prestigiosa Accademia del Teatro Nazionale di Milano, la sua arte si è plasmata sui palchi, tra cui quello del Teatro Nazionale stesso in produzioni teatrali. La sua versatilità si esprime in un trittico di potenza, eleganza e intensità. Ha affinato la sua presenza in diverse produzioni, dai format alle live band, e l'artista sarà accompagnato questa sera dai To Go e dagli Ultra Jam Sextet che abbiamo già apprezzato nel corso della serata. Quindi godiamoci quest'ultima parte di spettacolo e un applauso ai nostri artisti e a tutti voi. Grazie. Grande. Right upon the art and the sound begin to fade. Still not time to figure out how to taste my blues away. I don't know right up till now when the light
somebody, with somebody who loves me. I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later, the fever and the wind are feeling down. I've done enough right up till now, when the light of day that showed me how. And when the night falls, my loneliness goes. I wanna dance with somebody. I wanna feel the hit with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the hit with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who loves me. Somebody to hold in my arms. I've done enough right up till now, when the light of day that showed me out. And when the night falls, my loneliness calls. I wanna dance with somebody. I wanna feel the day with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I wanna dance with somebody. I wanna feel the day with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I wanna dance with somebody. I wanna feel the kiss with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Say you wanna dance, don't you wanna dance? No, no. Don't you wanna dance? Say you wanna dance, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Say you wanna dance, don't you wanna dance? With somebody who loves me. Don't you wanna dance? Say you wanna dance, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Say you wanna dance, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Say you wanna dance, don't you wanna dance? With somebody who loves me. Grazie.